giorni fa ho portato a riparare questo orologio e mi hanno detto che non poteva essere riparato per la semplicissima ragione che i rubini non sono di metallo, ma sono di Teflon, un materiale plastico. E quando ho chiesto come mai i rubini fossero di Teflon, mi hanno detto perché è un orologio militare, ed è vero, è un Hamilton, e siccome usato in battaglia, e siccome il 50% o il 40% delle persone che lo portano muoiono, inutile fare, o lo rovinano, inutile fare un orologio che dura nel tempo. Mi sono rimasto molto impressionato perché ho comprato questo orologio a Saigon verso il 76, circa 75-76, durante la guerra del Vietnam. E questo è un orologio che portavo in Emarienza. Ed è un orologio quindi che ha una scadenza di durata esattamente come può essere la vita di un uomo. Questo atto mi ha veramente terrorizzato, cioè il cinismo e la lucidità con cui vengono fatte certe scelte. E a questo punto non ho potuto fare a meno di decidere di recensire, anche perché sono 40 anni dal momento in cui è stata redatta, di Apocalypse Now, che parla proprio, purtroppo, dei protagonisti, di coloro che portavano al pozzo questo orologio. Apocalypse Now è un film epocale, straordinario, importantissimo. È a livello di cinema l'equivalente dell'Iliade e dell'Odissea, cioè è l'epicità e la tragicità della guerra. È tratto è di Francis Ford Coppola ed è del 1979, significa Apocalisse adesso, ed è tratto dal romanzo Cuore di Tenebra di Joseph Conrad. Joseph Conrad era uno scrittore polacco naturalizzato inglese che aveva fatto per circa 30 anni della sua vita, quasi 40 anni, il capitano di mare e aveva viaggiato in tutto il mondo. E poi di queste sue avventure, di questi suoi esperienze di viaggio, ha cominciato a scrivere dei libri. Ha scritto un numero sterminato di racconti. I libri sono molto importanti, altri dai suoi racconti sono stati I Duellanti, per esempio, che è stato realizzato un film da Ridley Scott, Lord e Jim è un altro importante film, e tutta una serie di cose, ha ispirato novelle, ha ispirato telefilm, ha ispirato una serie di cose, ma la cosa importante di Conrad è questo coraggio dell'uomo contro l'avversità del destino, la forza con cui un capitano di una nave, allora ancora a vela, era capace di affrontare il mare, le tempeste e girare il mondo. Esattamente questa metafora è alla base e alla radice di Apocalisse Now. È come gli individui reagiscono alle tempeste della vita, alla grande, immenso tifone, uragano che è una guerra. Cuore di Tenebra nasce nel racconto da il racconto che fa un certo Marlowe parlando su una nave agli inizi del Novecento sul fiume Tamigi a Londra. Sono a cena su una nave e lui racconta questa esperienza. Ma nella realtà vera di tutta questa faccenda è Conrad il quale, dopo aver viaggiato in tutto il mondo, ignorava in parte l'Africa e un giorno comprò una carta geografica, vide il fiume Congo che si snoda proprio al centro dell'Africa, nel cuore nero dell'Africa, che è la metafora poi del cuore dell'uomo, il mistero insondabile dell'animo umano. E paragonando questo fiume al fatto che dal mare risale fino verso l'interno, fino verso il mistero e l'oscurità, è come se risalisse alle origini dell'ignoto, che possono essere anche le origini del male. E quindi il protagonista, Marlowe, di questo racconto Cuore Nero, risale il Congo su questo battello, come accadde davvero a Corran di risalire su un battello di cui era il capitano, risalire il Congo ed essere testimone delle atrocità commesse dai colonialisti che commerciavano, che depredavano quella nazione e quella regione. I neri venduti come schiavi, uccisi, e nel racconto Marlowe, mentre avanza verso il cuore nero del mondo praticamente, va alla ricerca di questo Kurz, questa specie di onnipotente bianco che sta all'interno del punto più oscuro del Congo e domina tutti, è una specie di divinità tirannica e perfida che ha assoggettato tutti. Questo paragone
Francis Ford Coppola lo riprende, proprio ispirato da questo, lo riprende per scrivere la sceneggiatura del suo film e la scrive insieme a Michael Eyre, che era un giornalista molto importante del Vietnam, lo stesso giornalista che poi ha aiutato Stanley Kubrick a scrivere Full Metal Jacket, quindi uno esperto della guerra, grande corrispondente di guerra, e con John Milius, straordinario sceneggiatore, importantissimo, che ha scritto dei film fondamentali, ma anche vari, da Conan e il Barbaro, per esempio, che era un film quasi mitologico, importante, all'Uomo dei Sette Capestri, a Un mercoledì da leoni, e è anche l'autore di Callaghan, quindi cioè è un autore capace di confezionare l'azione, dandogli una profondità e anche ideologica rispetto alla macchinetta narrativa normale. Francis Ford Coppola, con questi due collaboratori, riesce ad elaborare questa storia che si chiama Apocalisse. Ricordate, il libro dell'Apocalisse è la prefazione al Vangelo di Giovanni ed è la parte in cui dice l'angelo suona la tromba e apre il sigillo e da quel momento inizia l'Apocalisse, cioè i mostri cadono sulla terra, i demoni si impossessano del mondo e tutto il mondo, una stella di fuoco, cade sul mare e lo inaridisce, quindi è davvero una metafora di quello che era la guerra nel Vietnam, ogni guerra, ma anche nel Vietnam, perché per la prima volta fu usato il napalm, cioè queste improvvise palle di fuoco che bruciavano la giungla e devastavano tutto. Ora, e chiaramente Apocalypse Now non è un film di guerra e basta, è lo scontro, come per Conrad c'era questo impero, una grande piovra che con leggi spietate e soprattutto con una efficienza burocratica ed una crudeltà nelle esecuzioni amministrava il mondo e lo sfruttava. La stessa cosa è sotto certi aspetti oggi la guerra, la volontà di potenza che è tipica dell'Occidente, è comune a tutti, però l'Occidente ne ha fatto per secoli la sua bandiera. Ora, il cuore di tenebra che abbiamo dentro noi è chiaramente il momento in cui noi ci troviamo di fronte a questa scelta da fare fra la normalità e la follia, fra la legalità e la ribellione, fra la violenza e la pace. Ogni volta questo bivio che ci portiamo dietro e che a livello macroscopico lo portiamo anche nella società è il nocciolo del film. Tant'è vero che la storia racconta di questo capitano che dai servizi segreti e dal comando viene mandato a risalire un fiume, esattamente come nel racconto di Conrad, questo fiume del Vietnam, a risalire andando addirittura nella zona oltre Vietcong, ai confini con la Cambogia, per, notate l'ipocrisia, far cessare il comando, cioè eliminare, uccidere, il colonnello Kurz, eroe di guerra, colonnello dei Berretti Verdi, diplomato a West Point, pluridecorato, un uomo straordinario per qualità morali, per coraggio, per eroismo, per capacità di comando, che sembra impazzito e si è ritirato, ha disertato, si è ritirato ai confini con la Cambogia e sembra dominare una regione e combattere una guerra oltre che sporca, cioè una guerra totale, assoluta, senza nessuna regola e nessuna legge. In realtà Kurz è il volto vero della guerra, mentre gli altri che combattono la stessa guerra, però con gli stessi sistemi, lo ammantano con un velo di ipocrisia, chiamandolo senso della libertà, democrazia del popolo, ribellione democratica, autodeterminazione, liberazione, ma in realtà il meccanismo è sempre lo stesso. Il meccanismo è questo odio dell'uomo contro l'uomo, la brutalità più cieca e più assurda. Ecco, Kurz rappresenta questo, ma in realtà, e questo è il gioco straordinario sia del racconto di Conrad che della meravigliosa sceneggiatura di Apocalypse Now, man mano che la risalita del fiume procede, man mano che il capitano che deve arrivare da Kurz risale il fiume, quindi risale la sua coscienza,
risale il paese conoscendolo meglio, risale i suoi ricordi, le sue esperienze, risale la capacità di scendere, scusate il vizio termine, nella sua anima. Man mano che questo va avanti, a noi sembra improvvisamente che coloro che si definiscono i buoni diventano o possono diventare sempre più i cattivi e coloro che vengono chiamati cattivi forse possono essere i più buoni, o perlomeno le intenzioni di quelli che si chiamano buoni sono cattivi e le intenzioni dei cattivi sono buone, o cercano di essere buone, o credono di essere buone. Come in una immensa tragedia greca antica, il film si risolve con una mattanza, si risolve con una specie di autosacrificio, perché in realtà Kurz si consegna nelle mani di Martin Sheen che è andato per ucciderlo. Si fa come se decidesse che questo comando deve cessare, ma prima fa una citazione molto importante, una citazione da un famoso libro che si chiama Il ramo d'oro, un libro di Fraser ed è un libro che parla dei riti magici dell'antichità e in questo libro viene citato il famoso mito del bosco di Nemi, dove c'era il re sacerdote che per un anno era il padrone assoluto del bosco di Nemi. Chiunque passava nel bosco poteva essere ucciso, se era una donna poteva essere violentata, uccisa e nessuno faceva nulla a questo re sacerdote del bosco. Dopo un anno però chiunque poteva uccidere il re e prendere il suo posto. La citazione di Fraser è proprio questa, cioè la guerra è questo mostro come Crono che mangiava gli dei, è questo mostro che divora i suoi figli, ma improvvisamente da questi figli poi viene divorato. Al di là del successo del film, che ha vinto la Palma d'Oro a Cannes ed è stato acclamato dalla critica, soprattutto non tanto all'inizio quanto successivamente, diventando veramente una pietra miliare del cinema. Il film ha subito molte traversie. Innanzitutto non doveva dirigerlo Francis Ford Coppola, ma Lucas, che poi è stato impegnato con Star Wars e di conseguenza ha tralasciato di fare il film e quindi Coppola ha preso e ha rifatto la sceneggiatura di Milius e ha sistemato le cose per la sua direzione. Il film doveva essere girato prima negli Stati Uniti in un ambiente che era identico a quello del Vietnam, ma poi invece sono state scelte le Filippine. Questo fatto ha causato al film ritardi e disguidi perché c'è stato un uragano che ha distrutto completamente il set a metà delle riprese. Coppola ha girato credo 3 settimane con Harvey Keitel per poi avere dissapori e dissidi con Harvey Keitel e scegliere quindi Martin Sheen e ricominciare le riprese da capo. Il film ha girato 320.000 metri di pellicola, ha sforato di circa 20 milioni di dollari il budget, mettendo la società di Coppola a rischio del fallimento. E ci sono stati 2 anni per montarlo, 8 mesi in più per le musiche e la colonna sonora, quindi una serie di traversie infinite, per cui addirittura Coppola ha tentato persino il suicidio per la disperazione di questo film. Ma tutti questi sacrifici sono stati ripagati da un'opera straordinaria. Il film ha la splendida, meravigliosa fotografia degna dell'Oscar di Storaro, il nostro grande direttore della fotografia, e si avvale dell'interpretazione, come ho detto, di Martin Sheen, stupenda, struggente, malaticcia, disperata, e quella incredibile di Marlon Brando. Marlon Brando nel film in realtà c'è pochissimo rispetto alla lunghezza del film, che credo che nel Final Cut, quello scelto dallo stesso regista, sia di 183 minuti. E diciamo che Marlon Brando ci sarà 10 minuti in tutto, ma la sua presenza giganteggia proprio per la caratura dell'attore, il carisma dell'attore, ma anche per il carisma del personaggio. Perché per tutto il film si parla di lui e quando finalmente arriva Marlon Brando ha la straordinaria civetteria di non farsi vedere. È sempre in penombra. Il pubblico non riesce ad afferrare questa figura che sembra una specie di Buddha guerriero, chiuso in questo ambiente pieno di vapori, di umidità, un ambiente corroso, un ambiente che si sta disfacendo, esattamente come l'anima delle persone che sono andate fin lì, esattamente come tutti coloro che vivono nel male e che nel male ristagnano come fosse una palude. Ecco, probabilmente la ragione per cui Marlon Brando ha fatto questa ripresa è perché a quell'epoca era molto molto grasso e forse per una
sublime civetteria d'autore non voleva farsi vedere, oppure è proprio perché Coppola ha deciso di vederlo così. In ogni modo, qualunque sia la ragione, quello che conta è il risultato, come quello che conta è il risultato nella epica, straordinaria sequenza dell'assalto degli elicotteri con le note della cavalcata delle Valchirie, altro pezzo epico del film, straordinario proprio per descrivere la follia completa della guerra, la volontà di potenza, il desiderio di sopraffare per una futilità, perché l'attacco che gli elicotteri conducono a questo villaggio con le note gridate dagli altoparlanti collocati sugli elicotteri, le note della cavalcata delle Valchirie che non a caso ha, anche se Wagner non l'ha fatto con questo intento, però oramai nell'immaginario collettivo è chiaramente una musica nazista, va bene? Tutto questo soltanto per surfare sulle onde della foce del fiume. Quindi guerre, elicotteri che saltano in aria, bombe, napal, una strage perché questo generale deve surfare sulle onde del fiume. Anche questa di nuovo follia, come la follia che c'è a un certo punto in un avamposto sperduto assoluto, c'è uno spettacolo di playboy con le conigliette che vengono praticamente assalite dai militari che stanno lì abbandonati, come il ponte che c'è in un altro avamposto che viene distrutto ogni notte dai Viet Cong e ogni giorno per una caparbietà propagandistica viene ricostruito a prezzo della vita e del rischio dei soldati. Cioè tutta la stupidità della guerra, tutto l'immenso carico di degli istinti peggiori, con le cervellotiche combinazioni dei politici e dei generali e tutto questo immenso calderone, questo grande, disgustoso carnevale che porta avanti sulla pelle, sul sangue, sulla disperazione e sul dolore delle persone. Come appunto è accaduto e mi è accaduto di avere questa fitta di dolore quando su questo orologio ho saputo, come ho detto prima, che i rubini sono di telefono, perché tanto la gente non viveva tanto a lungo. Io spero che certe cose non accadano. La mia generazione ha combattuto perché questo non accadesse. Spero che le nuove generazioni lo combattano ugualmente, perché la pace è molto importante ed è l'unico modo per vivere e per amarsi. Grazie.